Alessia, oggi sei partita dalla panchina dopo la titolarità di settimana scorsa, però sei entrata benissimo, hai trovato anche un gol. Che sensazioni ti lascia questo risultato, questo 3-0? Allora, l'importante era prendere 3 punti per la squadra, chiudere bene l'anno, perché comunque chiudiamo bene questo 2023. Poi ovviamente sono molto contenta per il mio primo gol in Serie B e ringrazio il mister per la fiducia che mi ha dato e ringrazio il capitano Ambrosi e Viviana Versa e dedico loro due questo gol e soprattutto anche alla mia famiglia e tutto il Parma in generale. Ecco, si chiude il 2023, che cosa ti aspetti dal tuo 2024? Mi aspetto comunque di continuare a fare bene, di continuare a dare il massimo negli allenamenti, poi si vedrà cosa verrà, vedremo cosa ci riservirà il futuro, però l'importante è continuare a impegnarsi a fare bene. Mister, è arrivata un'altra sconfitta dopo il 3-0 con la Lazio, oggi un altro 3-0. Come commenta la prestazione? Allora, direi che è stata comunque una buona prestazione, soprattutto nel primo tempo eravamo riusciti a limitare abbastanza il forte Parma e purtroppo ci siamo ritrovate sotto di 2 gol senza praticamente subire tiri in porta perché uno è stato purtroppo un nostro infortunio e poi l'altro un rigore, vabbè. E quindi chiaro, questa è comunque una prestazione che io valuto positivamente. Ecco, commentando la partita, una cosa che io ho notato è che lei, nonostante voi a un certo punto fosse sotto 3-0 all'inizio del secondo tempo, ha comunque continuato a spronare le proprie ragazze perché voleva vedere un atteggiamento da parte loro e loro credo abbiano risposto molto bene perché secondo me alla fine sono rimaste in partita con la testa, soprattutto fino alla fine. Sì, sono d'accordo, le sprono perché poi magari passa inosservato, ma anche oggi abbiamo in campo 2006, 2007 e che si trovano a dover affrontare grandi giocatrici. Tra l'altro oggi c'erano 7 giocatrici, una fuori, del Parma che sono passate o arrivano da Tavagnacco, quindi per le nostre 2006-2007 deve essere uno sprono a fare meglio, a fare sempre meglio e a crescere sempre di più. Chiudere l'anno con una sconfitta non è mai bello, però tra poco comincia il 2024, comincia un anno nuovo. Che cosa si aspetta da questo nuovo anno, ma soprattutto su cosa secondo lei bisognerà lavorare in queste 2 settimane di pausa? Ma chiaro, si chiude un anno un po' difficile per noi e con 2 partite, anzi 3 partite con Verona, Lazio e Parma che sono squadre comunque di un livello molto alto. Non è qui che ci giochiamo la salvezza sicuro, però queste partite ci aiutano giocando con squadre forti a crescere, a migliorare, ad alzare il livello, ad alzare quello che noi pretendiamo da noi stessi. Nel 2024 mi aspetto una salvezza fatta con grande entusiasmo e grande consapevolezza dei nostri mezzi che ancora dobbiamo scoprire di avere. Allora Isabel, una sconfitta che arriva dopo comunque una buona prestazione, oggi per te era la prima con il Tavagnacco. Che sensazioni ti lascia questa partita? Allora, sicuramente un po' di rammarico per il risultato perché non mi piace perdere mai, quindi a prescindere dal risultato sicuramente si sono viste cose positive, quindi come primo debutto ho delle belle sensazioni, si sono viste delle belle giocate, delle belle triangolazioni, quindi secondo me è un passo buono per iniziare verso il 2024 con il piede giusto. Ecco, tu 2 settimane fa giocavi qui, ma con la maglia del Bologna, oggi ti ritroviamo con quella del Tavagnacco. Come mai hai scelto di cambiare così a stagione in corso? Cosa ti ha spinto a È scegliere? una novità, non l'ho mai cambiato in vita mia a dicembre e avevo bisogno di stimoli nuovi, avevo bisogno di trovare spazio, continuità. Mi è arrivata la proposta del Tavagnacco e ho sentito che potesse essere la scelta giusta e quindi ho provato questo cambiamento e per ora posso dirmi soddisfatta. Come valuti il tuo 2023 e che cosa ti aspetti dal tuo 2024, dato che adesso c'è da tornare in campo poi a gennaio per ottenere la salvezza? Il 2023 è stato un anno difficile, bello, con tante soddisfazioni, qualche delusione come è ovvio che sia e mi aspetto un 2024 duro, combattente e spero con ottimi risultati perché c'è un campionato da salvare, quindi speriamo di fare bene da questo punto di vista. Mister, è arrivata un'altra vittoria, quest'anno chiudete l'anno da imbattute in casa, che sensazioni le lascia questo 3-0 contro il Tavagnacco? Ma sensazioni positive, intanto il Parma qui a Noceta ha vinto tutte le gare disputate tra le mura di casa e quindi
il nostro fortino ha tenuto, ma il Parma deve essere forte in casa e fuori casa. Partita sotto controllo, non brillantissima sotto l'aspetto della prestazione, però vittoria meritata. Ecco, oggi era l'ultima dell'anno, ci può fare un bilancio ovviamente suo personale da allenatore e poi anche da allenatore del Parma, dato che lei è arrivato quest'estate e ha chiuso alla grande questa prima parte di stagione? No, il mio bilancio personale è un bilancio molto positivo perché la stagione che ho finito a Cittadella è stata una stagione entusiasmante, c'è stata la squadra che ha sfiorato la vittoria del campionato in maniera abbastanza clamorosa perché era una piccola realtà con tante difficoltà e quindi peccato per non aver raggiunto quell'obiettivo, ma quello che mi interessa è quello che adesso sta succedendo a Parma, nel senso che sono subentrato dopo la retrocessione, non era facile mettere insieme 30 persone, uno staff totalmente nuovo, ci stiamo riuscendo, quindi devo dire che ad oggi posso essere contento, voglio fare un plauso a tutto il mio staff e alle ragazze che comunque hanno portato a casa poi 28 punti su 33 disponibili, quindi 9 vittorie in 11 partite sono un buon bilancio e quindi partiamo nel 2024 con dei buoni propositi. Ecco, l'ultima per chiudere, oggi tornava in campo Alessia Capelletti dopo l'infortunio subito a marzo, cosa l'ha spinta a lanciarla in campo nell'ultima partita, dato che comunque sia Frigotto che Ciccioli si stavano comportando molto bene, ma lei rimane un punto fermo di questa squadra? Ma l'aspetto fisico ha fatto la differenza, nel senso che Alessia si è allenata fortissimo per rientrare prima possibile, i test fisici che ha fatto con gli ortopedici sono andati benissimo, nelle ultime 2 settimane l'avevo vista pimpante, nonostante Frigotto e Ciccioli abbiano difeso la porta in maniera esemplare. Abbiamo scelto di farle prendere confidenza con il campo prima di Natale ed è andata bene, quindi facciamo il bentornato ad Alessia che dopo quasi 9 mesi di sacrifici è tornata in campo.